Parte dal Veneto un'interessante iniziativa pilota a favore dei consumatori. Si tratta delle etichette parlanti. Il progetto è stato ideato e realizzato dalle organizzazioni venete di Confartigianato Imprese, CNA, Confindustria e Confesercenti Sezione Moda, sposato dall'Assessorato allo Sviluppo Economico ed Energia, con il coinvolgimento di Union Filiere, che certifica le linee produttive col sistema TF, ed Union Camere del Veneto. Grazie alle etichette parlanti, i capi di abbigliamento Made in Italy non avranno più segreti per chi li acquista. Basterà avvicinare il cellulare all'etichetta di un capo di abbigliamento e grazie ad un'applicazione software creata ad hoc si potrà sapere dove il capo è stato prodotto, che origine hanno i materiali che lo compongono e dove è avvenuto il confezionamento. I vantaggi saranno duplici, sia per l'acquirente che saprà esattamente cosa ha acquistato, sia per il produttore che potrà valorizzare la qualità del suo prodotto e instaurare un rapporto più diretto con il cliente al fine di attivare un'efficace strategia di marketing. Inoltre, tale progetto sarà anche uno strumento efficace per combattere il mercato del falso e valorizzare il vero Made in Italy. Qualsiasi cosa, qualsiasi strumento, qualsiasi tecnologia ci permetta di essere maggiormente e in modo migliore informati, questo per noi va bene. Ecco perché noi diamo un giudizio positivo, molto positivo, al progetto che appunto oggi finalmente si può cominciare a veramente a utilizzare, a fruire, in modo da dare questa possibilità a consumatori che sempre di più vogliono e hanno la consapevolezza di sapere meglio quello che acquistano, da dove arriva il prodotto, la materia prima, come è stato assemblato e via dicendo. Insomma, questo progetto è un progetto che gode di tutto il nostro supporto e ci auguriamo che si espanda nel miglior modo possibile. A livello nazionale ci sono magari anche dei disegni di legge, per esempio, che vorrebbero incentivare e aiutare l'etichetta elettronica, non solo nella moda ma anche nell'alimentazione. È possibile, visto che lei è un dirigente importante delle associazioni dei consumatori, dare una mano a queste leggi perché vadano in porto? Sì, ci sono tante iniziative. Guardi, proprio qui anche in Lombardia, noi parliamo del Veneto, ma ad esempio oggi che siamo in Lombardia esiste già una progettualità addirittura con utilizzo di tecnologie sofisticatissime come i droni per fare le verifiche e i controlli dell'etichettatura e dell'informazione. Quindi ci sono tante iniziative. Ben vengano tutte queste iniziative, ma ovviamente bisognerebbe poi avere una normativa di carattere nazionale che metta un po' in ordine le cose. Però tutte le iniziative a livello territoriale che vengono fatte e vadano in quella direzione troveranno sicuramente il nostro appoggio. Le imprese del terzismo in questo ambiente come si innestano? Si innestano nel circuito del committente principale certificandosi anche loro in modo di poter far parte di una rete in cui il prodotto venga certificato. Perché? Perché un prodotto sia certificato dall'azienda madre deve essere certificato anche dalla base, cioè del contotersismo che lavora per lui. Quindi un'opportunità anche per noi contotersisti, certificandosi prima in modo di rendersi appetibili a quello che vogliono certificare un loro prodotto finale. E le imprese committenti invece avranno il modo di dire quello che fanno, non con delle etichette lunghissime che nessuno legge, ma facendo giocare i propri consumatori. Quindi diciamo che lei si aspetta che le imprese committenti industriali e artigiane aderiranno a questo progetto? Io penso e spero di sì, penso e spero perché questo è un qualcosa di nuovo che può dare lustro al Made in Italy, finalmente far emergere la qualità e chi produce veramente e seriamente un Made in Italy, perché attualmente si può correre il rischio di fare un Made in Italy falsificato, cioè con questa possibilità c'è la possibilità di laboratori che non rispettano le regole, non faccio nomi di chi possono essere, perché possono anche essere italiani, ma che non pagano magari le tasse, non pagano i contributi, non pagano i dipendenti, però lavorano in Italia. Siccome c'è questo pericolo che questi si possano certificare in Made in Italy, allora con questo sistema di certificazione da parte del TF garantiamo all'acquirente finale e garantiamo al nostro committente un prodotto veramente fatto in Italia rispettando le regole.